Mari, dove stai andando? A trovare le tue amiche galline? Sì, perché ora devo andare a Sharm el Sheikh, mi hanno detto di portare una chitarra. Ok, così vai a Sharm el Sheikh. Mi spieghi la scelta delle tue calze? Perché devo andare a fare un concerto. Ah, sei vestita, diciamo, questo è un outfit da palcoscenico. Sì. Cosa canti oggi? In the Christmas. Sempre quella canzone. E quella chi è? Quella è Mela. Ah, ok, quindi stai andando all'aeroporto? Sì, Dov'è l'aeroporto? a Bari. Ok, in che direzione è? Ovest. E vai, ti seguo io. Ma chi è nel pollaio? No, non è la polaia. Ah. Cioè, devo andare là, poi lì devo aprire il cancello. Ok. Cancello invisibile. Ma forse stai andando a Sharm el Sheikh che non è visibile. Raccontami la tua mattinata da star, visto che tu sei cantante famosa. Giovanni, la mia mattinata deve essere due cose, un pezzo di insalata e un cornetto per domani, mi hanno già avvisato. Perché se mangio tanto poi divento Ah, quindi questi alimenti. molto robusta e poi non posso stare. Sai cos'è il rider? Cosa? E il rider di solito quando gli artisti viaggiano in tournée, no? Quando fanno i concerti all'estero, mandano la lista delle cose che vogliono a colazione, a pranzo, che tipo di macchina vogliono, il rider, cioè la lista delle cose necessarie per il viaggio da artista. No? Sì, anche io ho fatto il rider. Ok, quindi c'è l'insalata e il cornetto nel tuo rider. Sì, per colazione. Ok, bene. Mi canteresti qualcosa prima che te ne vada? No, non lo so. Quella tua canzone di successo, In the Christmas? La vedrei già sul cellulare, probabilmente. Vabbè. No, vabbè, mi piace sentirla. Vabbè, seguimi, comunque cammino in strada. Va bene. Andiamo un attimo nel pollaio, vediamo se ci sono le uova. Sì, Vieni, andiamo di nuovo. cammina verso il pollaio che mi sa... Te la canto. Sì, che mi sai nella stessa direzione dell'aeroporto. Questo chi è? Teo? Ciao Teo. Vai, attenta. Cosa vuoi fare qui? Cosa vuoi fare lì? Quando mi ridere? Ma qua dove? Non riuscireste a immaginarmi se non ci fossero gli orsi. Non riuscireste a immaginarmi. Non so cosa dire, dico yes, dico wow. Non so cosa dire, dico yes, dico wow. No, no, no. È sempre quella canzone, brava. No, no, non distruggerla. Andiamo nel pollaio. Come si chiamano le galline tue, scusa? Francesca, Isha e Asha. Francesca qual è? Quella marrone. Isha? Isha è quella più piccola. Asha? Bianca. Asha è quella più grande, bianca. Ah, e questo cane? Mela. E questo gatto? Teo. Mela, Teo. Isha, Asha. Maria. Andiamo nel pollaio, me lo apriresti? In the Christmas. Per favore, se vai nel pollaio mi apri la porta, va bene? Siamo già arrivate nell'aeroporto. Nell'aeroporto, ok, quindi la porta del pollaio sarebbe la porta del tuo aeroporto. Ok. Quante ore di volo ci vogliono per arrivare a Sharm? 3. E perché vuoi vedere 2 e poi dici 3? Pensavo 2. Vai avanti, Ho ricordato 3. vai avanti. Che cazzo è il tuo pollaio? Come pollaio? Questo è il tuo aeroporto. Cioè, nel senso, dove ci sono le galline? Andiamo a vedere. Nell'aeroporto c'è le Facciamo anche uscire le nostre piccole. Ciao! C'è il gatto che Mamma, si fa... forse non ha mai visto le galline, Teo. Aspetta, vediamo se ci sono le uova nel nostro pollaio / aeroporto. 3 uova. Grazie, galline. Mi puoi dare una bianca? No, non si gioca con le uova. No, una bianca, una bianca. No. Guarda, Melo, non fa entrare il gattino nel pollaio, anzi, sta difendendo le galline. Andiamo. Allora, sono usciti con noi Teo, Mela
Isha, Asha e Francesca. Francesca.